Ciao a tutti, oggi preparerò una buonissima impepata di cozze. Prima di iniziare andiamo a vedere come pulire in maniera molto veloce le cozze. Seguite il mio metodo. Guardate, queste cozze sono sporchissime. Gli do solo una sciacquata in lavandino. Eccoci qua, ci aiutiamo con un sacchetto di plastica. E mettiamo le cozze all'interno. Messe le cozze all'interno del sacchetto, andiamo ad aggiungere un paio di pugni di sale grosso. Aggiungiamo un altro po'. A questo punto andiamo a chiudere il sacchetto e lo mettiamo in lavandino, facendo attenzione a non tagliarli, perché ci potrebbe essere qualche piccola scoria. Magari utilizzate dei guanti. Andiamo a strofinare in questa maniera per 4-5 minuti le cozze, ruotando di tanto in tanto in tutti i versi la busta. Vi ripeto, attenzione alle mani. Ok, guardate, la busta si è cominciata a rompere, quindi meglio che mi fermo. Andiamo ad aprire e il risultato è questo. Adesso le passiamo solo sotto l'acqua e vediamo. Guardate, sono lucide praticamente. Riuscite a vederle? Man mano che le togliamo dal sacchetto le andiamo a mettere in uno scolapasta. Eccoci qua. Adesso non ci resta che togliere il bisso, che è questo filetto che vedete così. In maniera molto semplice lo si tira così in avanti, ma come potete vedere spesso, guardate, manco a farlo apposta, si rompe il frutto. La maniera migliore quindi è quella di toglierlo al contrario, cioè dalla parte grande verso la parte piccola, quindi verso il giunto, la giuntura. E ce le mettiamo da parte. Io volevo far vedere anche un'altra cosa. Questo pezzettino che vediamo viene gergalmente chiamato ossicino. Non sempre si toglie, neanche quando li togliete, li lavate a mano una per una con la spugnetta. Senza farvi male, vi consiglio di toglierlo con l'aiuto di un coltello, sfregando sulla parte. Ecco qua. Fate attenzione sempre alle mani, lo togliamo anche dall'altro lato. Eccolo qua. Continuiamo piano piano a togliere, guardate come sono uscite, a togliere il bisso. Questo neanche ce l'ha. Eccolo qua. Quindi dalla parte grande alla parte piccola, così. Ecco. Ricordate sempre di utilizzare un paio di guanti da quelli là per lavare i piatti. Quelli lì vi saranno utili per evitare di tagliarvi e per evitare di magari far avere dei cattivi odori alle mani. Mi raccomando, i guanti devono essere puliti, magari ve ne mettete via da parte un paio, li utilizzate soltanto in questi casi. Se invece non li utilizzate e vi accorgete di avere alle mani un cattivo odore, vi lascio nell'info box un video, un trucchetto per eliminare i cattivi odori dalle mani. Ho terminato, ho dato una sciacquata allo scolapasta, adesso un'ultima sciacquata alle cozze
e poi le mettiamo in pentola. Fatte sgocciolare per bene, le passiamo in pentola, accendiamo la fiamma, non aggiungiamo acqua e chiudiamo con un coperchio. Man mano che le cozze si apriranno, le andremo a girare con l'aiuto di un cucchiaio. Per la preparazione dell'impepata di cozze abbiamo bisogno di un po' di prezzemolo, poco poco. Spremiamo un limone. Possiamo tranquillamente aiutarci con uno spremiagrumi. Tagliamo finemente uno spicchietto d'aglio, lo aggiungiamo al limone, ci aggiungiamo anche il prezzemolo, ci aggiungo olio extravergine d'oliva, un pizzico di sale e dell'abbondante pepe nero. Mescolo il tutto con l'aiuto di un cucchiaino e metto da parte. Andiamo a prendere le cozze. Le cozze sono pronte. Le mettiamo in una pirofila, in un vassoio, dove preferite. Aiutandoci con un colino, prendiamo il nostro preparato e lo andiamo a mettere sulle cozze. Per comodità mi spremo un altro mezzo limone sopra. Un goccio di limone. Una bontà. Seguite il video per intero per prepararle come si deve. Condividetelo, mettete un like, commentate e iscrivetevi al canale. Buon appetito a tutti!